turista viene a Genova, è molto probabile che vada a visitare l'acquario, che altro non è se non una prigione per pesci. Nessuno considera mai invece il quartiere di Marassi, un agglomerato denso e proletario che racchiude in sé, a distanza brevissima, lo stadio, la COP e il carcere. La COP e il carcere, perché quando hai pochi soldi da spendere funziona così. Volantino delle offerte alla mano e poi via, per i corridoi e scaffali interminabili, tra le sbarre del tuo carrello, a caccia del risparmio, che tanto di meglio non puoi permetterti. Poi torni sul tetto dove hai parcheggiato e prendi la macchina per tornartene a casa. E invece no, a volte invece capita qualcosa di fatale, perché il tetto del parcheggio della COP è alla stessa altezza dell'ultima fila delle celle del carcere, di rimpetto. Se guardo meglio vedo anche che attorno a me si aggirano dei personaggi improbabili. Sono i familiari dei detenuti che per qualche motivo non hanno tenuto il colloquio. E allora la senti Carmela che grida a Ciruzzo. Ciro! Ciruzzo mio! Non aveva altra sì! Ci parlai con l'avvocato! Disse che sistema tutte cose! Ciruzzo grida a sua volta qualcosa di incomprensibile e la saluta con un fazzoletto bianco, come per arrendersi. Maronna mia, se so sbagliati ma si appigliano con me, dentro a sta cella carcerato penso solo a te. Da un'altra cella invece proviene una legna, è una preghiera, credo, e la torre di guardia diventa subito un minareto. Carmela mi dice che quel ragazzo si chiama Khaled e Khaled non chiama nessuna raccolta. Khaled è dentro per spaccio e Ciruzzo per rapine, reati comuni, reati da pezzenti, reati su misura per chi è nato sbagliato. Prega il tuo Dio, implora Maronna, chi sputa in cielo poi in faccia ci torni. Perché in quelle celle non ci trovi i condannati per evasione fiscale e bancarotta fraudolenta e i familiari del manager senza scrupoli fanno la spesa nelle botteghe buone, lontano dalle celle, fuori dalle sbarre del mio carrello. Qui invece si muore dentro a fosse comuni, sovraffollate per giunta. Giudice, giudice, stammo a sentì, dica sta cella nutella tra sì. Giudice, giudice, fate masci, nella stretta del sistema Ciruzzo sconterà tutta la sua pena. Nella morsa dello schema Khaled è un cane alla catena. Insapona la corda, il cappio poi afferra. Fingiti morto, resta per terra. Tra colpa e destino, delinquente abituale, addobba la bara per il tuo funerale. Nel nome del figlio e del mio spirito, stanco, la porta della cella adesso spalanco. Volantino alla mano è la mia condizionale. Sono anche io condannato, ma in offerta speciale. Saccio solo ricere che a volte voglia sci. Saccio solo ricere che a volte voglia sci. Saccio solo ricere che a volte voglia sci. Thank you.
ne facciamo un'altra. Vabbè. Un po' diversa. Leggermente. Penso che parla d'amore, amore sofferente. Penso che l'amore si possa tranquillamente declinare in quella che è una situazione di strategia militare, battaglia bellica. È solo che tu in guerra puoi scegliere se scappare e aggressare dalla pelle oppure rischiare di combattere. Diverso invece è quando si parla di assedio, lì non puoi scegliere, lì sei accerchiato, lì sono i tuoi stessi sentimenti ad essere appunto sotto assedio. Lì si parla di passione. Questa è mia piccola Stalingrado e fa così. Andiamo in scena. Complessi inevitabili. Sipari che si alzano. Mia piccola Stalingrado. Moi Malenkin Stalingrado. Tu, mai sazia, sotto i colpi del mortaio, delle passioni. Rossa di un'alba nuova, livida e infertile, che non so più se sono vivo o se sprofondo. Tu, forte ma instabile, e io pericolante, mia piccola Stalingrado, moi Malenkin Stalingrado. Mi assedi i sensi, frantumi il cuore, in milioni di monete da uno, e tieni il resto, folle, tu. Forte ma instabile, e io pericolante, mia piccola Stalingrado, alchimia dell'assenza, emozione impossibile da gestire, mia piccola Stalingrado, uccidimi ancora per rendermi vivo, sbranami ora per lo stesso motivo, tu, forte ma instabile, e io pericolante, mia piccola Stalingrado, moi Malenkin Stalingrado, assedia. La mia incapacità di amare del tutto, poi abbandonami e vestiti al lutto, mia piccola Stalingrado, moi Malenkin Stalingrado. Combattiamo una guerra, dentro di noi si amarono davvero, si dirà poi. Francesco, ciao.